Piers! Piers! Maledizione. Deve essersi perso da qualche parte dietro di me. Piers! Piers! Che cosa stai facendo? Blake, sei tu! Oh, amico! Come sono contento di vederti! Sì, sono io, imbecille. Entriamo ora. Che cosa è successo? Io e Williams abbiamo seguito quest'animale schifoso attraverso la base, ma l'abbiamo perso nella bufera e ci siamo imbattuti in un tipo svedese. Norvegese? Sì, il tipo norvegese. Ha cominciato a gridare e ad attaccarmi. L'ho inseguito, ma l'ho perso nella bufera. E Williams? Ho perso pure lui. Dannazione. Ok. L'area sembra sgombra. D'accordo, facciamolo. D'accordo, facciamolo. Abbiamo compagnia. Siamo con tutti. Ci vuole un ingegnere. Siamo con tutti. Siamo con tutti. Siamo con tutti. Siamo con tutti. Sì, signore. Siamo con tutti. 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 con tutti. con tutti. con tutti. con tutti. abbiamo con tutti. con tutti. Siamo con tutti. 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 con tutti.